Valentino Rocco è l'ennesimo artista italiano che dominerà il panorama mondiale. Devo dire che sono molto belle. Ma provate a sedervi? Nonno, andiamo a Milano! Che emozione! La mia famiglia non esiste e si può dire che sono praticamente quasi orfana. Vivo mio! C'è una bella festa, come si è fatta? I Tarocco vanno bloccati da fare con i francesi, sta saltando. Mi piace il Tarocco, la cognata. Le presento anch'io, mia moglie, la mia dolcimetà. Ma tu che cazzo di gente frequenti? Pia miseria. Ma perché hai cambiato il cognome? Che siete mandati? Avevo ragione tuo padre, tu non fai parte più di questa famiglia. Ricorda le cose che ricordava a vent'anni, non oltre. Lulu, amore. Ma guarda che io non sono l'amore tuo. L'amore tuo è lei. Ciao, signor. Signor. Dottore, non fu tornato alle origini? Un po' troppo, signor. Ma questo sono io? Certo, siamo noi. Signor, e non me ne ricosto? Io basta con questa signora! Costa, tu non ti devi arrendere. Cioè, tutta questa non sarebbe mia. Ma certo. Bellissimo. I gatti. Ma che cazzo, la sedia c'è da merda? Veramente l'hai fatta tu? Come l'ho fatta io? Sono tre gambe. E' un po' schifo, non credo l'ho fatta io. Lascia stare la sedia. Poi dicono del sud. Guarda come sono sciatti al nord. Ma un giardinier che ha giustà cacà, dove c'è stato? Ricominciamo. Ricominciamo.